Ho giocato bene anche oggi, Sarri, hai il coraggio ancora di dire che abbiamo giocato bene anche oggi, Sarri, hai il coraggio ancora di dire che abbiamo giocato bene, vergognatevi tutti, indeni del cazzo, umiliati, umiliati, è già la terza volta, noi umiliati, una partita su quattro prendiamo quattro insulti, non deve più esistere, Sarri non me ne frega un cazzo del tuo gioco di merda, alleni la Lazio, Sarri! Svegliati, tutta cazzo di pochino, Sarri di merda!